Il simpatico Gianluigi Paragone, che vi ricordo è stato un presentatore televisivo e, se non vado errato, adesso fa parte della politica, pensate che ha cantato, ai microfoni accesi di un'emittente radiofonica, la bellissima canzone del grande, indimenticabile e intramontabile Edoardo Bennato, ossia il gatto e la volpe. È stata una canzone molto piacevole, ha cantato davvero molto bene il buono Gianluigi, usando un tono di voce piuttosto piacevole da ascoltare e impostato, ha saputo veramente darci del suo, metterci veramente tutto di buono, tutto di positivo e è riuscito a fare qualcosa di davvero eccellente. Ovviamente è stata percepita in radio, ripeto, Paragone è stato all'altezza della situazione, ha cantato con Pathos, con trascinamento e soprattutto con grande bravura e disinvoltura, ha davvero una bellissima voce. Probabilmente questa canzone potrebbe alludere all'alleanza che c'è stata tra PD e 5 Stelle, punto interrogativo, la mia è una semplice e umile domanda. Ai vostri guardo la sentenza, questa è la risposta che mi sento di andare a pronunciare. Vi ringrazio per l'ascolto, il video termina qua, complimenti al bravissimo Gianluigi Paragone, iscrivetevi al prossimo video.